Non sono mai infelice, anche quando la vita dice questa non è vita, non è una questione, non c'è soluzione, è come dire che in fondo la ragione non c'entra, si tratta nel profondo di riempire il vuoto bevendo del mondo il proprio sangue, l'energia rossa senza bottiglia, dinamica controcorrente, innanzitutto vendetta che la freccia scocca, colpisce da scorrimento, rifiorisce in un momento, diventa poesia, schianto che impartisce lezione, rivoluzione controcorrente che la malinconia incarcera, libera l'anima e sgela il cuore, risveglia, promette, prelude, fuga in abissa, salva subissa, illude sempre per sempre.